Perchè ha venuto? Ah bello! Sì, ma troppo no! Sì, ma troppo no! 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 Peccato, non hai avuto lo scherzo! Eh? No! Grazie! Per me era lo scherzo! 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 Eh? No! Per me era lo scherzo? No! Huh? Alla... Per me era lo scherzo! Per me era lo scherzo! Per me era lo scherzo! No! Io non sono tornato! Prima Mercari! Per me era lo scherzo! Eh? Per me era lo scherzo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.